Amici telespettatori, buonasera a tutti, benvenuti a questa rubrica dei Cuori Solitari. Questa sera vi voglio presentare una ragazza di Campobello di Mazara che è in cerca della sua anima gemella, del suo ragazzo ideale. Si chiama Camilla e ha 28 anni. Ciao Camilla. Ciao. Allora Camilla, lo tengo io il microfono. Sì, ciao, mi chiamo Camilla. Allora Camilla, tu sei in cerca dell'anima gemella? Sì. Che genere di uomo vai cercando, Camilla? Un uomo, un maschio, Sì. Come deve essere questo maschio, Camilla? deve essere muscoloso. Poi? E, Cioè, che cos'è che vai guardando praticamente tu in un uomo? cerco un uomo muscoloso. Cioè, lo vuoi muscoloso praticamente questo? Sì. Parliamo un po' di te, Camilla. Noi abbiamo detto tu hai 28 anni, giusto? Sì. 28 anni. E vai cercando quest'uomo ideale. Allora, Camilla, dimmi, come dovrebbe essere quest'uomo? Innanzitutto parliamo dell'età. Che età dovrebbe avere? Su 30, 30, 40. Cioè dovrebbe partire dai 30 per 30, arrivare 40. ai 40 anni, Sì. giusto? Tu sei completamente single, Sì. sei signorina. Uomo muscoloso. Cioè a quanto pare ho capito a te ti piacciono i muscoli. Sì, mi piace tanto i muscoli, forte, lavoratore, Certo. Hai preferenze come lavoro? sì. Dimmi, esprimiti pure. Un uomo, Apriti. un uomo che lavora tutto il giorno con le pecore, Ah, ti piace un uomo che lavora con le pecore? sì. E come mai, Camilla? Mi piace la ricotta. Ah, ti piace la ricotta? Sì. Ma ascoltami, a te la ricotta piace mangiarla o piace farla? Mi piace mangiarla e farla. Ho capito, questo è importante, perché la ricotta al giorno d'oggi è una buona cosa, Sì, fa bene alla salute, sì. giusto? Quanto tempo è che tu praticamente fai ricotta? Un anno Cioè un anno che fai ricotta, da sola. da sola. Giustamente ti è stancata a fare ricotta da sola e quindi E vai che cercando no. un uomo per ricottare insieme, giusto? Sì, Spesso o una volta ogni tanto? una volta ogni tanto. Cioè una volta ogni tanto preferisci fare un po' di ricotta? Sì. La ricotta ti piace dolce o salata? Mi piace dolce. Dolce. La ricotta salata non ti piace? No, E come mai, Camilla? che il sale mi fa male a me. Ah sì? Ti fa alzare, non so, la pressione? Sì, Esatto. Va bene Camilla, dimmi, abbiamo parlato dell'età di quest'uomo, dai 30 ai 40, giusto? Sì. Tu hai 28 anni, abbiamo detto? Sì, sì. Sei signorina? sì. Diciamo, cioè, quali sono i tuoi lati buoni? Cioè, se noi dovessimo descrivere il tuo carattere, esatto, che carattere hai tu? Un carattere buono, brava, gentile. Poi? Poi? Un carattere non male. Esatto, cioè i tuoi lati buoni, quali sono? I miei lati buoni sono una ragazza lavoratore, Ah, lavori? sì, lavoro a casa, La casalinga fa? sì, A tempo pieno o a tempo libero? a tempo pieno. A tempo pieno. Va bene Camilla, allora ascolta, parliamo di questo uomo che tu vai cercando. Come dovrebbe essere questo uomo praticamente? Deve essere muscoloso, un uomo maschio. Poi? Lo voglio muscoloso perché è un maschio, un uomo che ha tutto. Che ha tutto. Cioè che cos'è che vai guardando veramente in un uomo? E gli occhi, Sì? Allora? Continua. gli occhi, tutto.
Cioè, ma una cosa magari particolare che tu vai guardando o che ti interessa in un uomo? C'è? Sì, sì. E che cos'è? Che ha le mani. Le mani? Cioè le mani le dovrebbe avere come? Non so, ti piacciono le mani callose, le mani lisce? Le mani belle. Robuste. Robuste. Ti piacciono con le mani grandi? Sì. E come mai? Che lavora? Cioè deve lavorare. Sì. E quindi lavorando deve avere delle mani grandi. Con le mani Giusto? belle. Oltre alle mani che cosa ti piace? Mi piace il carattere. Sì. Poi? Tutto. Tutto. Cioè ma una cosa particolare proprio che tu esci praticamente folle per questa cosa? Qual è? Le chiappe. Le chiappe. Oh, abbiamo scoperto una cosa su di Le te. chiappe. Ti piacciono praticamente le chiappe? Sì. Cioè sarebbe a dire in italianesco Le chiappe. sì, dico in italiano le chiamiamo le na ti nati Nati. nati Le nati. natiche. Quindi ti piacciono praticamente il posteriore, giusto? Ti piace il posteriore di un uomo. E come mai ci vai guardando il posteriore? Dimmi. Mi piace guardarlo. Come? Mi piace guardarlo. Cioè ti piace guardarlo? Ma ti piace anche toccarlo oppure guardarlo? Anche toccarlo. Sì, mi pare giusto. Cioè, guardare e poi toccare, giusto? Sì. Allora, abbiamo parlato dell'età, che tu lo vuoi praticamente dai 30 fino ai 40 anni. Fino a 40. Deve lavorare. Ma ascolta, vuoi spiegare ai telespettatori che in questo momento ti stanno guardando e stanno decidendo se chiamarti oppure no? Esatto, come mai tu hai una predisposizione per scegliere i pecorai? Come mai ti piacciono i pecorai? Mi piace i pecorari che mi piace la ricotta, tu. Sì, l'abbiamo capito che la ricotta ti piace fare ricotta molto spesso e ti piace anche mangiarla, giusto? Dico, ma come mai, cioè con tanti uomini che ci sono, non lo so, qualche uomo magari che zappa la terra, che ha anche le mani grandi, qualche, non so, macellaio, come mai tu proprio hai scelto i pecorai? I pecorari mi piace perché c'è il latte, c'è che va in campagna con le pecore. Perfetto. Va bene Camilla.
Camilla, in questo momento ci sono i telespettatori, i maschietti soprattutto, che stanno decidendo se chiamarti oppure no. Noi in genere in questa rubrica facciamo fare sempre un videomessaggio rivolto alla telecamera, come se praticamente tu parlassi con qualche telespettatore che in questo momento appunto sta decidendo se chiamarti oppure no, e diciamo vorresti dire una qualsiasi cosa, ok? Allora appena te lo dico io, tu praticamente guardi verso la telecamera e dici la qualsiasi cosa, tutto quello che ti senti. Va bene Camilla? Sì. Vai. E sono Camilla e cerco un uomo, un'anima gemella che mi vuole bene e stare tutta la vita con lui. Giusto. Continua. E che mando che Puoi dire la qualsiasi cosa, tutto quello che ti viene in mente, guardando sempre la telecamera. anche a più presto che mi stia a fianco a me. Perfetto, bel messaggio Camilla, complimenti. Sono Camilla e volevo Perfetto. Va bene. Per la rubrica dei cuori solidari Alberto vi saluta e naturalmente vi saluta anche. anche Camilla. Ciao. Oh yeah!